Un cordiale saluto a tutti gli amici e devoti della Santissima Trinità, oggi è giovedì 5 maggio 2014 e a breve verrà scesa dalla nicchia la maestosa statua della Santissima Trinità per portarla nel santuario e esporla alla pubblica venerazione. In questo giorno iniziano solennemente i festeggiamenti in onore della Santissima Trinità, iniziando questa sera alle ore 19 il Sacro Novenario in onore del Terno Padre. Buona festa a tutti, agli amici e devoti della Santissima Trinità. Buona festa a tutti. Buona festa. Buona festa. Buona festa. Buona festa. Buona festa. Buona festa. Grazie a tutti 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 Trinità, viva, viva, sempre viva, quelle tre persone divine, quelle tre persone divine, la Santissima Trinità. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.